giace con il viso di cera, dura, le labbra chiuse nella consueta smorfia di disapprovazione. Sul petto le mani sono incrociate in un mucchietto di legna secca. La veglio nella luce gialla delle candele, l'aria pesa di fiori già sfatti. Mi fisso e, come provocato dal mio sguardo, un petalo cade con un rumore leggero. Mi alzo e le accosto l'orecchio alla bocca. Forse la vita ancora evapora da lei. Torno seduta, sto immobile, senza respiro. Il suo corpo scatta ad angolo retto, il busto ruota e si lancia nella mia direzione. Ricevo lo schiaffo in piena faccia, a tutta forza. Si rimette giù come una bambola meccanica. Il bruciore che ho sulla guancia è un sole rosso con 5 raggi. Mia madre mi svegliava con gli squilli quando era festa. Per lei una giornata lavorativa come le altre. In piedi dalle 5 le sembrava naturale telefonare alle 7:30. Mi infuriavo ogni volta. Ora mi sveglia con un sogno, qualche domenica. È il segnale, mi vuole da lei. Vado prima che Giovanni e Pietro si alzino. Più tardi tornerò e avremo la giornata per noi. Soffia il vento, lo schiaffo era l'imposta che sbatteva. Durerà poco, è un vento giallo e senza speranze, scappato per caso da una porta della montagna. Già il bosco madre lo risucchia dentro come un bambino disubbidiente. Mi piace quando smette. La campagna tira un sospiro di sollievo e si riprende piano dalla spossatezza. Le piante spettinate si raddrizzano nella postura abituale. Le foglie sottosopra ruotano intorno al picciolo, verso il sole. Senti come sono deboli le ultime raffiche. Mi ha insegnato il nonno Rocco a leggere le nuvole, il vento. Mi andavo vicino sul terrazzo e lui interpretava ad alta voce il cielo del tramonto per me. Prevedeva il tempo del giorno dopo. All'oscuro dei punti cardinali usava come riferimenti le montagne e le colline. Quando si anneriva la nuvola dietro a Colle Mancino non c'era scampo. Anche non proprio secco, il fieno si raccoglieva prima dell'alba e della pioggia sicura. In cielo studiava la configurazione generale, i raggruppamenti delle nubi, la forma, i colori, del vento la provenienza e l'energia. Incrociava i dati con temperatura, umidità e con le statistiche a occhio sugli eventi atmosferici trascorsi. Dentro di sé era molto più in gamba di Bernacca con tutti i suoi anni di scuola. Ha prediletto sempre Fabrizio, il nipote maschio, però da vecchio si è addolcito con me. Si stupiva che ogni giorno qualcuno mi cercasse allo studio. Possibile. Potevo tagliargli le unghie solo io. Mi raccomandava, con la mano già tesa, di non esagerare. Avrebbe sentito freddo alla punta delle dita. Alla sedia preferisco la pietra del focolare. Chissà perché ci mettiamo qui anche quando fa caldo e il fuoco è spento. Non stiamo per accenderlo. L'estate viene ora. Appoggio la testa alle tue gambe, se non ti dispiace. Quando ero bambina, non ti potevi sedere un attimo che ti mettevo la faccia in grembo. Trovavo l'odore della gonna, misto delle tue tante fatiche. Emanava le note di testa e di coda, come un profumo pregiato. Sapeva di verde dopo il lavoro nel campo d'erba medica. Ora posso dirle tutto di noi, senza pietà. Poi dimenticherebbe. Le infliggerei una ferita effimera. Ci fantastico intorno e non me lo invento il coraggio di essere così vigliacca. Arrivo che questo tramonto sfinito si getta oltre la sagoma del gigante che dorme. Il cancelletto suona lo stesso cigolio da quando il fabbro Artibano lo montò alla fine degli anni 70. A fine corsa fa tac. Non salgo. Siedo su un gradino e appoggio la testa al muro caldo del sole recente. Sento mia madre che sposta una sedia in cucina. Su queste scale sono cresciuti i miei studi, le letture, tra richiami ai doveri domestici. Qui
Preparavo gli orali della sessione estiva. Qui ho studiato per la storia dell'arte. Tra una pagina e l'altra mi godevo il cielo, appassionandomi a dettagli snervanti. Le gesta delle nuvole stancavano il collo. Annuso la pietra bianca, all'odore buono di tutte le piogge trascorse. Mia madre mi sorprende così, sui pori del travertino. Non mi sento male, stai tranquilla. Mi era caduta una moneta. Siediti pure tu un momento. Guarda che bella sera. Si accendono tutte le stelle. E qualche lucciola, guarda. Adoro le lucciole. Da piccola ti proibivano di chiuderle tra le mani. Dicevano che ti sarebbero spuntate le verruche. Lo stesso se contavi le stelle con il dito. No, io non c'ero. L'ho saputo molto dopo. Da te. Vuoi che ti racconti tutto dal principio adesso? Comincio subito. Mi trovo qui per questo. Tu sei Esperina Viola, mia madre. Come una viola sei nata il 25 marzo 1942, in una casa al confine tra due piccoli comuni di Colledara e Tossiccia. Sei figlia di una licenza militare e anche qualcuna delle tue sorelle. Mi manca la grazia, la leggerezza. La zavorra mi tiene a terra, i denti stridono sulle maglie della catena. Ho chiamato ogni limite mia madre, le ho imputato il mio volo zoppo. Lei è il mio pretesto, è causa e motivo. Mia madre è un albero, alla sua ombra mi sono giustificata. Si secca, anche l'ombra si riduce. Presto sarò allo scoperto. Facci caso. Ai delinquenti che vanno rubando non succede mai niente. Ai buoni gli capitano sempre guai. Non c'è posto per le persone buone su questa terra. Tuo zio è un disgraziato. Pensa solo all'orto suo, mentre tuo padre schiatta a lavorare per tutti. Non mi parla, mi guarda sempre storto. L'ho sentito dire alla moglie che sono matta. Perché? Non è diamante la più piccola. Allora. Che diavolo è Clorinda? Non può essere. Clorinda è morta, poverina. Sarà Clarice. Ma chi c'è nata presso a me? Diamante? A tuo padre non gli si può parlare. È come un cane arrabbiato. Guarda quanto si è allungato, Giovanni. Avevo paura che veniva corto come me. Meno male che sei venuta. Ti ha parlato l'angelo all'orecchio.